Il sangue è vita, ma non è una risorsa infinita. È Fidas a lanciare il messaggio in vista della giornata mondiale del donatore. Il sangue è fondamentale perché funzioni il motore della macchina sanitaria. Nel 2022 a giugno in provincia di Vicenza sono state raccolte 11.768 sacche di plasma, 1.360 in meno rispetto al primo semestre dell'anno scorso. Un calo del 10% che va assolutamente affrontato partendo dalle fondamenta del sistema. Una grave flessione, devo dire, infatti siamo molto preoccupati, sono molto preoccupato di questo perché abbiamo vissuto 2 anni di pandemia dove è andato tutto meravigliosamente bene, dove abbiamo donato anche di più rispetto a quello che avevamo fatto in precedenza, in epoca pre-Covid. Adesso improvvisamente 2022 si è aperto così, vuoi per situazioni legate a uno strascico ancora di Covid-19, vuoi per il fatto che magari ci sia anche un po' una disaffezione nei donatori stessi alla donazione del sangue, e quindi siamo qui che lavoriamo proprio per cercare di dare linfa e di dare energia per andare a rimotivare queste persone. Insomma, il dono è fondamentale, prezioso e il dono di sangue è vita. Ma la sanità veneta deve essere efficiente. Se non ci sono medici, infermieri e strutture, il valore del dono viene vanificato e la raccolta di plasma diventa un'occasione persa. Noi sì, vogliamo fare e siamo in grado di dare un volontariato professionale, lo richiediamo altrettanto alla sanità regionale, ci deve dare una mano in questa cosa, perché? Perché se noi facciamo tanti sforzi per portare i donatori di sangue a donare, se noi facciamo tanti sforzi per attivarci e portare nuovi donatori, se poi abbiamo delle criticità nei centri trasfusionali, nelle strutture, nella mancanza di medici, nella mancanza di personale paramedico, lo sforzo che noi facciamo non serve più a nulla. Fides Vicenza ha un esercito di più di 1.000 volontari e di 20.000 donatori di sangue che marciano verso il futuro. Ma il futuro sono i giovani, serve un ricambio generazionale e allora, mai come oggi, è fondamentale rispondere a questo appello. Faccio un appello veramente di cuore a tutti, andiamo a donare perché c'è bisogno, siamo in carenza sangue, c'è la necessità di andare ad aumentare quelle che sono le donazioni, anche donazioni di plasma. Se tutti quanti facciamo la nostra piccola parte e andiamo a fare una donazione in più rispetto a quella che magari facciamo abitualmente, allora possiamo ritornare a ricavalcare l'onda di dare soddisfazione prima di tutto a noi stessi che doniamo questa cosa, ma soprattutto ai pazienti, perché sono loro che lì aspettano noi e se noi non ci siamo, loro non possono fare niente.